Diamoci dentro! Sentitevi liberi di arrendervi! Affronta il futuro! Senza paura! Per Piltover! Il nostro futuro è illuminoso! Scioccante! Hammer time! Sono nato pronto! Trasformazione completa! Cannone pronto! E' impensare! Accelerare! Addio! E' così che sarà il futuro! Sono cargo! Energia! Mi potenzio! Mostra la strada! Illuminerò la nostra via! Mai guardare indietro! Ti ho spaventato! Il progresso mi dà la forza! Mai un passo falso! Occhi a un orizzonte! Sarà uno spasso! Preso! Sono storia! Di potenza! Rombo di tuono! Verso l'infinito! E' ora di mettersi in gioco!